Sono così simile al mare, alla sua intermittenza. Il desiderio del mio cuore, il suo desiderio originario, crea le sortite delle onde, incessanti, diverse. Il mio cuore pompa tutte le onde del mare. Ogni loro viaggio è un viaggio di speranza. I loro corpi, ancora invisibili, scivolano, si allargano come un rintocco, avanzano sotto la pelle del mare, nascosti. Poi, finalmente emergono, ed il loro coraggio di mostrarsi trema. La terra è lì, lo sbarco sognato, anelato, è vicino e non si fermano. Occorre solo farsi carezza, lasciarsi andare. Ma l'onda brucia, arde e prende fuoco, e la sua schiuma è schiuma di fiamme, il suo rumore è un crepitio di fiamme. Scivola indietro l'onda, accarezzando la riva nella nostalgia di un bacio mancato al mare, ritornato.